Babbo Natale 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 A grappa? Devo dire che non devo guidare, ho guidato le renne qua. Bene, allora direi a questo punto che possiamo chiudere il confogo 2018. Tanti auguri a tutti, buon Natale, buone feste, buona fine, buon inizio e speriamo di rivederci. Se non ci dovessimo vedere che sia per colpa vostra. Allora adesso ci avviciniamo alla... come si chiama? I bambini che ci sono in piazza, accomodatevi pure, battiamo le mani tutti insieme perché si improvvisa. Forza bimbi, non lasciamo Babbo Natale da solo. Scendessi dalla latonia con il pendolino, più veloce della luce presto sarà qua. Lui non usa più le renne, sono troppo lenti e prefetta tutti i corsi per la terza età. Babbo, Babbo Natale, tu sai che sei speciale. Sei diventato il nostro mito, Babbo Natale, sei una star sulle mani. Buon Natale! Se non vedi, parla sempre con il cellulare e risponde ai messaggi di tutti i suoi fan. Per girare tutto il mondo al satellitare e l'estate va intorno e non la vado bene. Babbo, Babbo Natale, tu sai che sei speciale. Sei diventato il nostro mito, Babbo Natale, sei una star. Babbo Natale, sei una star sulle mani. Sei un Natale, sei una star sulle mani.